Se lo avete pagato, no, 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 all'inizio metti la città di me. Grazie a me! Ecco, si metta! Eccolo! Grazie a me! Grazie a me! Bravo Lorenz! Bravo Lorenz! Eccola lì, lente tua! Vai Simo, vai Simo! Sì, Simo! Brava la Simo! Grande Simo! Così, così, bravissimo! Sì, Simo! Vai, ti sei girato, ti sei girato, vale! Sì, aspetta Simo, aspetta! Sotto, sotto, sotto! Sotto! Sotto, sotto, sotto! Uuuh! E qua mi salta, il cè, mi salta, la famiglia che ci vede. Su giudo a terra! Bravo Fabio! Non ci non avrebbero più il quadro conoscimento. Sotto, via! Non ci sono un momento, non ci sono un momento, non ci sono un momento! Sotto, via! Guarda, signori, sento provare! Guarda, signori, faccia la messa! No! Sotto! Non ci sono tutto, non c'è quello. Passala, passala! Vale! Ma per favore! No, no, no! E' presente le faccio? E' finita? Eh, tu le vedi, tu le faccio. Sì, vale, vai, vale! Bravo! 2 a 1! Bravissimo! Sì, Riki! Da qui, da qui! Oh! Sicca! Oh! Nooo! Bene dentro! Nooo! Dai, dai, dai! Ehi! Ehi! Oh! Oh! Bravo, Fede! Bravo! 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 Bravissimo! Ok, va bene, dai! Eccolo! Bravo! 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 Fede, vola! Voi! Via Fede, vola! Via, Fede! Via, Seba! Oh! Ma vai! Dai, buone! Dai! Dai, dai! Bravo, Fabio! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Bravo! Va bene, bravo! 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 Dai così, inveglia noi! Dai col compagno! Chiudala! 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 Occhio! Dai Fede! Vieni! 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 Vieni!